Vai! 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 Oh! Ora si annoda non è la boa eh! Si è andata! Oh! Eccolo il primo se stesso! Quell'altro ci hanno dato! Vai! Alea la prima volta! Oh! Ha strappato una linea Alturi! Guarda! Che spettacolo di volo! Eh? Gara finita! Vai! Ora li lascio lì affugare eh! Ok!